Nel profondo del cuore il perdono risplende, nel silenzio della mente il rancore si spegne e il peso dell'offesa si trasforma in grazia. Le ferite dell'anima come spine nel petto possono essere estratte con la medicina del perdono. In questa danza sacra, nell'ombra e nella luce, scivola via l'amarezza come sabbia nel giorno. Il perdono è un fiume che scorre senza fine, lavando via il passato, nutrendo l'amore. Nel suo abbraccio gentile troviamo la pace e nell'atto di perdonare troviamo il nostro cuore. Così innalziamo le mani al cielo stellato chiedendo la forza di perdonare, di dimenticare. Nel calore della grazia divina siamo abbracciati e il perdono ci guida verso la libertà, verso la verità. Nel perdono troviamo la forza di risorgere, nel perdono troviamo la via per guarire. Con cuori aperti accogliamo il dono del cielo e nel perdono troviamo la pace, il nostro rifugio sicuro. O perdono, dolce melodia dell'anima, guidaci lungo il sentiero della redenzione. Con te scopriamo l'immensità dell'amore divino e nell'atto di perdonare troviamo la nostra connessione. così cantiamo il salmo del perdono, nel nome dell'amore e della compassione. Nel perdono troviamo la nostra più grande forza e nell'abbraccio del cuore scopriamo la nostra visione. Se questo momento di riflessione ti è piaciuto, ti invito a iscriverti al canale, mettere un like al video e a lasciare un pensiero nei commenti per aiutare il canale a crescere assieme a noi stessi. Grazie!